Ti ho preso il naso? Attenzione, ho un naso! Ti prego, devi aiutarmi, la mia cravatta è cattiva e vuole uccidermi! Ti prego, non farmi dal male! Ehi, ciao, parchimetro! Ciao! Ehi, ragazzo, annusiamo il fiore! Ehi, ciao, amico! Oh, ma che cazzo ti succede? Oh, mio Dio, mi stanno derubando, aiuto! Ti salverò io, potere dell'albero, attivati! Muori, patata! Mmm, yum! Ah, perché l'hai fatto? Io ho moglie e figli! No! Che dolore, è insopportabile! Cos'ho fatto? Dì ai miei figli che li amo! Papà! No! Ah! Grazie a tutti.